il gatto che mi halla è carino il gatto che mi halla ecco i miei capelli tu fai i registri io faccio il registro no lonna ti prego nooo vieni qua vieni su vieni qua vabbè stai lì però non fare le cose non fare le cose ehi no non è questa la canzone cosa sta facendo? la metto guarda qua dice che riprende anche se non ci sembrerà vai vado vado allora è un video di disagio che se non si è capito è una cover fatta tipo dietro le quinta dietro le quinta non è impegnativa ciao comunque ah ciao quindi fammi così quando fa ricordi mi devo pure ricordare cioè non di dirti di fatto che ci proviamo intanto sbaglieremo ma va bene così altissima scusa la rimetto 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti